Ti serve un compagno? Non vuoi un amico? Si lo voglio, si lo voglio Per come la vedo Tu rimani, lo concedo Ma tuo padre via di qua E lo uccidiamo? Cosa? Niente Lidia, non finirla qui Difenditi Quello da ferire il tuo papà Noi lo stermineremo Ammazzeremo No! I dettagli dopo Prima di il mio nome, dai! Dai avanti, salta e non fermarti Ma tu hai un piano, vita avanti Tuo padre sopra i rassi Lo vedrai Devi solo dire il nome, sai? Un fila per tre volte suonerò E non crederai dove arriverò Ora sto in panchina Ma mettimi in gioco, dai! Insultato il mio nome, vai! Insultato il tuo nome!